Resta in casa Qui fuori sta piovendo Sì, lo so, lo so Ma sono stufa di starmene qui chiusa in casa Anch'io Aprimi per piacere Ciao Ciao Senti, vogliamo fare qualcosa insieme, che ne dici? Ok Che cosa sai fare? Chiedilo al libro di cucina Sa tutto lui Eccomi qua Che cosa volete sapere? Che cosa sa fare lei? Mi chiamo Farina Comincia per F Dunque A, B, C, D, E, F Con la farina si fa il pane Grazie Dovere mio, cara Ci vuole l'acqua Sai nuotare tu E come? Adesso mi tuffo Yahoo Adesso ti metto il sale Così sembra proprio l'acqua del mare È venuto il momento di fare il giro tondo Così Ecco fatto Lo vuoi un po' di lievito? Certo, mi piace Dammeli tanto Ancora Ancora? Ancora E adesso un bel massaggio Mi fai sollevito Sono un po' stanco Meglio riposarsi un po' Oh, freddo Ma lo sai che sei tanto cresciuto? Oh, freddo Potrei riposare nel forno Ma certo Prego, si accopoli Non c'entro Devo aver mangiato troppo lievi Hai bisogno di un letto caldo Forza, vieni con me È il letto dell'Armando Ma lui adesso non c'è Oh no, ma guarda Questa poi Si può sapere che cosa è quella roba nel mio letto? Un panino Come un panino? È grandissimo e molliccio È un panino crudo E perché è nel mio letto? Perché nel forno non c'entrava Allora fammi posto per piacere Allora fammi posto per piacere E forno non c'entrava Allora fammi posto per piacere Grazie.